Oh Dani, tutta nuova? Hai visto che bomba? Anche a meno 20 gradi non sento niente Anche la maschera è bellissima Una figata, sembra di guardare ai raggi X La tavola pure spacca Ma è una favola, sembra di volare Lele Dai, facciamo una piccola discesa, dai Così ripida, senza un minimo di riscaldamento Certo, subito, veloce Vabbè Comunque bomba questa pista Vero o te? Sì, bellissima